Noi siamo con i giovani di Gaza, siamo con i giovani dell'Ucraina, siamo con tutti i giovani che vivono in paesi insanguinati dalla guerra. Mai più, mai più. Grazie davvero di questo momento e il Signore, io sono credente, ci faccia il grande dono della pace. Usa le parole di Papa Leone, quelle pronunciate dal pontefice davanti ad 1 milione di ragazzi al Giubileo dei Giovani, Monsignor Marco Tasca, per ricordare che la pace è possibile, che un mondo diverso è possibile. Circa 25.000 persone hanno preso parte sabato sera a Genova alla fiacolata organizzata da Music for Peace contro il genocidio del popolo palestinese. Un corteo pacifico partito dalla sede di Music for Peace che ha raggiunto piazza Matteotti, dove si è unito ai saluti anche l'arcivescovo di Genova. Un appello per la pace che è risuonato anche in precedenza nella cattedrale di San Lorenzo, dove in molti hanno partecipato alla veglia di preghiera guidata dal pastore della diocesi genovese. Sull'altare cartelli colorati con i nomi delle nazioni toccate dalla guerra. 2 le intenzioni di preghiera che Monsignor Tasca ha indicato, una per gli operatori di pace, per chi si spende in ogni parte del mondo per trovare strade di conciliazione e perdono, una per chi non opera per la pace ma cerca il conflitto, il terrore e l'ingiustizia, una preghiera affinché queste persone trovino la guarigione del cuore. Sono molto contento davvero che insieme questa sera possiamo pregare il Dio della pace, perché il nostro Dio è un Dio della pace e vuole che tutti gli uomini e le donne vivano in pace, in serenità, con un futuro. E credo che davvero qui siamo insieme questa sera per dire il nostro desiderio, ma anche la nostra voglia di fare qualcosa perché ci sia questa pace e sia un dono che il Signore ci vuole fare purché noi lo accogliamo. Ecco l'augurio che io faccio, che sempre più possiamo accogliere questo dono di Dio che è la pace e vivere da uomini e da donne secondo il desiderio di Dio.